Niente teorie con te, soltanto pratica, praticamente amore Sto ascoltando la stessa canzone Immagina che l'evento dell'anno scorso era stato il karaoke E io e Alfredo eravamo la coppia che andavamo in poste, sì, del lino Eravamo il topo del... Il duo, proprio, baciarli colella, il duo baciarli colella Andavamo a parlare grande Noi poi facevamo anche, cambiavamo i testi in base all'occasione Che dovevi farmi sentire allora? Se dico parla di C, solo stai zitto Ma lì non sei niente Una partita al mare, mi parlavi di montagna Abbiamo preso la casa in città e il sogno, la campagna Con gli uccellini, le amere e le rose I papaveri dei cordilliii E il papavero che ti fumi Vedendo ti perdo, mi perdo, mi perdo, mi perdo Ti perdi dentro di te Se ci andate tonta l'ingresso Ti prego di non cantare Che ritorni da te Senza niente da dire Solo un po' come dire E sono stato a Isbruck a dormire Niente Un po' senza uscire però Soltanto birra Brat Sicilio No, doveva fare senza musica con la bassa, ci vorremmo Mi lancio dei sole per te Eh? Quindi Abbiamo Di C studio Bisogna